Caduta è troia e nelle sue ruine giace sepolto D'Asia il bel decoro del giudizio fatale Del pomo d'oro, l'alte giudon si è vendicata al fine Già sono precipitati i bronzi e i marmi delle memorie d'ardane superbe E circondato sta da rene e erbe un monte d'ossa, una miniera d'armi Fiumi di sangue sono tutte le strade a sepolcre infiniti Il suol manca, l'istessa morte si confessa stanca dell'ira greca a seguitare le spade A te, ritorna, oh moglie detonante, hilde, ancella tua con lieti avvisi Il ferro e il fuoco ha i tuoi nemici uccisi, disfatto è il regno del troiano amante O voi, mortali, che con legge incerta librate i premi e pene ai buoni e ai rei Nel giudicare non offendete i dei, che tosse o tardi la vedete è certa Enea, non è più tempo di stabilire speranze sulla punta alla spalla Va la padria infelice, cornace di se stessa, consumandosi polpi ed infaville la disperata croia Direi che di sfampe, puro, spaventoso, di ceneri confuso e orribili mondo Tutte le glorie sue piange, defotte, è importuoso mai il peso di quest'anni Ma, se furtupo, che il dè e la nevica possa contro il nemico far difesa Dei, non partire, Nea, del decrepito anch'io La manuzia impotente, l'offrite d'acadente, siano di tanta difesa i primi oggetti La manuzia impotente, l'offrite d'acadente, siano di più